quando portava soltanto il bite aveva avuto un certo tipo di benessere, ma associando al bite la tossina botulinica, lei ritiene, dottoressa, che possiamo dire che c'è un vantaggio? Sì, no, sicuramente molto meglio, va molto meglio. Quindi alla mattina la cefalea che aveva? Non c'è più. Bene. No, non sono contenta perché proprio mi ha migliorato, soprattutto il mal di testa la mattina, che avevo il mal di testa che stringevo. Quindi è consigliabile come sì, dal mio punto di vista sì. Per la sua esperienza? Sì, per la mia esperienza sì. Grazie.